I bianchi che incontrerai vivono in tipi di legno molto diversi dai nostri e hanno leggi molto diverse dalle nostre, molto diverse. Fai attenzione, per quella legge che loro chiamano giustizia saranno pronti ad ucciderti se tu non la rispetterai. Ma se loro ti attaccano, tu reagisci. Se non puoi farne a meno, non con la rabbia. Il lupo si fa cane quando sconfina dalle sue montagne. Indossali. Non dire mai, io sono una pace. I bianchi si credono dei e ci disprezzano. I bianchi disprezzano e odiano tutti quelli con la pelle diversa dalla loro. Forse per te tutto questo non vuol dire giustizia, ma crudeltà. Eppure gli uomini bianchi hanno queste regole. È così che loro vivono, non dimenticarlo mai. Saranno pronti ad ucciderti se scopriranno che sei un indiano. Tu parli male la loro lingua. Sei un bambino che balbetta. Taci, ascolta e impara. Shining, io sono tuo padre. E lo sarò sempre. Ti aspetterò. Quando ritornerai al villaggio, l'insegna del comando sarà tua. Lo prometto dinanzi a mani tu. L'unico, vero e grande Dio. Addio, figlio mio. Addio. Addio, figlio mio. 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 Grazie a tutti.